Stasera la nostra associazione, gruppo culturale letterario Sicilia Come Mio, insieme ad Alessio Patti e in collaborazione tutti insieme, felicemente, con la nostra preside e l'istituto che lei rappresenta, vogliamo rappresentarvi Romeo e Giulietta traslato in lingua siciliana e la nostra opera teatrale letteraria. Vi prego massima attenzione. Da questo momento in poi il libro Romeo e Giulietta si sfoglierà davanti a voi, pagina per pagina. I personaggi usciranno dal libro e vi racconteranno qualcosa di loro. Buona visione! Com'è strano! L'infinito e trascendente luogo, capace di contenere tutto, anche me e il mio amore, ugualmente eterno. No, non sorprendetevi per quanto vi sto per dire. Mi chiamo Romeo e sono un Montecchi. Amai Giulietta e l'amo ancora. Sì, fiorita è me la giovinezza. Né più rifletto l'immagine di quel ragazzo che fu un tempo, il drammatico racconto shakespeariano. Ora sono Romeo che invecchia nel tempo e nel luogo dell'infinito, ormai in spirito, ed è in spirito, che ha circumnavigato la terra, per giungere adesso qui, da voi, in quest'isola meravigliosa che è la Sicilia, terra di Polifemo e Archimede, di scienza e mistero, di arcano e fede, di grandi e infiniti amori. E vi è giunto traslato nella lingua madre delle genti, il siciliano. Ora sentirete la mia storia, quella dell'amore infelice combattuto dall'odio e dalla vendetta, che mi legò alla mia Giulietta fino alla morte. Quanti amori come il mio e il suo sono stati resi consunti dal male e dall'ignoranza e adesso veleggiano qui, incessantemente accanto a me. Amori simili, lacrime simili e simile vuoto, per non aver potuto prediligere liberamente chi amare. Sì, probabilmente oggi siete tutti liberi di scegliere chi sposare, o di non sposarvi affatto, se volete. Ma pensate davvero di essere padroni di tutte le scelte della vostra vita? Dio risiede solo nel vostro cuore e diverrà amore che caverete in legge, disubbidienza a legge e autorità che il cuore ha perduto, rifiuto di un testamento dettato dall'odio e dalla vendetta. Apritevi dunque senza riserve, perché una confessione ambigua non può avere che una soluzione poco chiara. Ci sentiamo così divisi per i nomi che portiamo da non pensare che siamo una cosa sola, nell'umana condizione, negli affetti che proviamo, nella perdita di chi amiamo di più. Perché un nome, in fondo, cos'è? Non è mano, né piede, né braccio, né viso, nulla di ciò che forma un corpo. È quella che chiamiamo rosa, anche con un altro nome, avrebbe sempre il suo profumo. L'azione avvenne dalla bella Giulietta della famiglia dei Capuletti sta per compiere 14 anni e per l'epoca è già in età di matrimonio. Il padre sceglie per lei il nobile Paide ed organizza una festa in maschera per far conoscere il giovane. La madre, Madonna Capuletti, deve ora dare l'annuncio alla figlia Giulietta. Entrano Madonna Capuletti, la nutrice e poi Giulietta. Nutrici, non è mia figlia.
Che ne dissi qua? Ce lo dissi già di venire qua. Come vero che a 12 anni ero signorina. Ehi, Nigruzza! Un'isia, niente di la Madonna! Dio mi lovardi. Onesta piccinita. Ehi, Giulietta! Uè, come chiama? Lascia Macci! Madonna, sono qua. Il servo dei Capuletti è incaricato dal suo padrone di fare personalmente gli inviti alla festa a mezzo di una lista consegnategli. Ma non sapendo leggere, chiede al primo che incontra di aiutarlo. Il primo che incontra è Romeo, della famiglia dei Montecchi, eterni nemici dei Capuletti. Romeo in quel momento soffre per l'amore di una donna e si lascia convincere dall'amico Benvolio a cogliere l'occasione e partecipare alla festa per conoscere qualcun'altra. Si reca dunque alla festa con gli amici Benvolio e Mercuzio. Uè, è da femminile da a quello giusto di la sua mano. Prendi ricca la mano di tu cavaliere. Tale, che ti insegna dei saccoli come spirlo usare. Pari i capelli sopra le fossetti della notte. Pietrezza hanno un valore troppo grande che poteria essere usata. Troppo preziosa qui la terra. La voglio vedere dopo sto ballo. Come fossi felice io se tu la mia mano ordinaria accuzzassi chi da so. Ma così bella da leggere io, occhio di frutto di una mia preghiera. Ecco, Tito Labbra, purificato che di me lo peccato. Allora, lieve labbra, portami un peccato. Parlami lunga, non è peccato. Guarda come poi alla fossetta della sua bella faccia sopra da mano. Dovessi essere io un guanto sopra da mano per toccarici la fossetta. Ai mia, Ecco, sta parlando. Avanti, parla ancora, angelo spirlucente. Romeo, Romeo, perché sì, Romeo? Sdigna a tuo pace e sdigna a tuo nome. O sei tu non puoi fare questo? Giura solo di essere il mio amore. E io non sono più una Capuletti. Che faccio? Vai a rispondere o vai a scudare ancora? Solo il tuo nome è nemico. Ma tu fossi tu, sempre Romeo fossi più mia. Pur se non ti chiamassi Montecchi. Che significa infatti Montecchi? Né mano, né piedi, né braccio, né enti di ciò che forma il corpo. Ma perché non ti pigli un altro nome? Che cosa c'è poi in tal nome? Forse la chida da noi ci chiamiamo Rosa smentissi da bere lo suo profumo. Se tu la chiamassi con un altro nome. Ti dispiace. Senti da ciò che do, t'ammazzo! Ai mia, c'è più pericolo un talocchi tu, canta cento dei sospati. Ma basta, tu mi guardi con docizia, affrontare senza scanto l'odio di tutti i tuoi parenti. Io non volessi per tutto il mondo che ti venissero qua. Non tanto di la notte, ma muccia lo che so. Ma se tu non m'ami, basta che ciò meno caro. Meglio che la mia vita finisce per lo suo odio, che la mia morte ha di morire, senza la tua. Come faceste io in città? Con ti guidò da sto loco? Amore, fu Iddu che mi spingeva a cercare. Iddu, che mi desi lo suo consiglio per trovare. Giulietta, subito mi ancora Gigi.
per chiedergli di sposarlo con Giulietta in gran segreto, poiché con la complicità della nutrice i giovani si sono già messi d'accordo. Sa benedica, frate Lorenzo. Mi dicevo, ma quale luce mi saluta con tanta lucezza? Mio caro, giovane e caroso, se tu torna così presto, lo buongiorno al tuo letto. Mi appena a dire che qualche cosa agita la tua mente. Il nostro Romeo, stanotte, manco per poco, tocca un letto. Te lo dico senza che tu mi la domandi un'altra volta. Venì a una festa in casa di Lumè nemico e da già satta fui feruto di cui io stesso fireva. Sto rimedio la può guarire tutti lui. Entra di domani, dall'aiuto tuo, e dalla santa medicina che tu di tutti, ti dico con chiarezza, calume poi, che se lo so amore più prezioso, soprattutto di la bella figlia di lo ricco Capuletti. E come i cori lo desi aiuta, ma così Ida, lo so, lo desi a mia. Ne misimo già d'accordo, tutto è pronto, so che resta di fare, spetta a Dio. Ci librani lo santo matrimonio. Benedetto San Francesco, bene, bene, picciotto farfallone, bene con mia. C'è un motivo per cui ti voglio aiutare. Sto matrimonio potesse saganciare l'odio che accenda a ste famiglie in amore. Amen, frate Lorenzo, a così sia. Io uncili tu, con parole santi, le nostre mani. E poi vegna pure la morte, la grande mangiataria di l'amore, a fare di noi oggi ciò che vuole. A mia, ma basta dire la chiamare mia. Sti subitani piacimenti hanno nausa subitanea fine. Muovono da questa istruzione. Come un fuoco, glielo prolazzo. La nutrice ritorna a palazzo portando a Giulietta notizie di Dio Romeo. mio, eccola! Che notizie mi porti, cara Gigi? Lo giovasti? Permesso di da confessare, Cillai oggi. Sì, Cillaio. E allora, fai presto, pure nella cella di frate Lorenzo. Aspetta, aspetta, un marito ma ti vuole sposare. Vaio, a volo verso la mia grande felicità. Addio, mia dolce nutrice. Invece, non mi dispiaceva. Io non vi posso lasciare fino a quando Santa Grecia non va a sposare. Poco dopo il matrimonio segreto, nella piazza di Verona avviene uno scontro tra Tebaldo, cugino di Giulietta, e Mercuzio, amico di Romeo. Mercuzio perde la vita e Romeo lo vendica uccidendo Tebaldo. Veni, oh notti gentili. Veni, o mio Romeo, giorno di la notti. Casti nicchiato sopra l'ali della notte e chiudiando con lievi frisca sopra un corpo. Veni, luce notti, e dammi lo mio Romeo, e alla sua morte sciacanci lontani gli stigli. Non ti puoi mettere ora a parlare bene. Ti dico che l'ammazzò lo cucino. Avessi forse che rimani di cui ebbe marito, e dunque ti arredo larghi scimuniti. Ai mio, Tebaldo morsi, e Romeo è condannato all'esilio. Tu condannato all'esilio, d'unica parola, esiliato. Vale la morte di mille che valli. Basica Costanza, vai a cercare Romeo perché venga a consolarti. Saccio un nido s'acciova, ascoltami bene,
Ludo Romeo, stanotte, vieni qua. Era ammocciato di frati Lorenzo. Vario subito un dito. Oh, trovalo. Consigliasti l'anello mio. Hanno venuto in divoto cavalieri. Dici che viene a pigliarsi dove ultimo addio. Romeo nel frattempo si è nascosto da frate Lorenzo. Esci fuori. Notizie, pace. Che dici, Siro Principe? Quali dolori che ancora non conosco per ne asciccirmi la mano? Un nannato all'urbano. Isbriaco, guarda. Però lo principe misericordioso si mise di lato parte e trascurando la legge canciò la summerusa parola morte. E tu non apprezzi sta prezioso gesto di rabbia. Questa per me non è pietà, ma tortura. Lo paradiso è un Nevemi Giulietta. E ogni cane, iatto, sorgi, tutto. Pure una cosa senza nulla importanza. Può vivere da sto paradiso. E chi può guardare a Giulietta? Solamente Romeo non la può guardare. Giulietta manda a Romeo un anello tramite la nutrice. Entra la nutrice. Oh, Padre Santo, decidimi, frate Santo, un nero signorinetto di rame pazzonella, un nero meo. E non lo vedete un niente. In terra, imbriaco di le sue stesse lacrime. Come una pelliccerina, nello stesso stato, soggiungono a chiamerotto tutti e due. Signorinetto, ti do il saletto. Dai, bellissimi consigliari. Come di una forza e coraggio, sturiamo. In quel frangente, Capuletti, padre di Giulietta, si mette d'accordo con Paride per darlo in sposa a Giulietta e decide di far celebrare le nozze subito, entro 4 giorni. Madonna Capuletti, madre di Giulietta, va ad avvisarlo. Come è, Giulietta? Non tanto bene, immagino mia. Piange ancora la morte di Tebaldo. Credi di poterlo sciccare alla tomba spargendo lacrime? Mi lasciassi piangere. La merda fu grande. Eccolo, 12 piccini da dire. La mattina del giorno prossimo, lo valoroso, degno e giovane convitato è felice di fare di sua scusa nella cappella della Chiesa di San Pedro. No! C'è la chiesa di San Pedro, per lo stesso San Pedro. E tu non fa mai di mia la sua sposa felice. Ma che senso ha questa pescia? Io avessi a maritare mio uomo, che prima delle nozze non mi ha parlato mai d'amori. No, dici di Cilla non è caro pace. Io di sposarmi non ne avevo da voglia. Quieta, aspetta che mi sentite fosse non la rendo schina da un coglio. Orgogliosa della vostra scelta, no. Ma riconoscenti, sì. Ma guardate che c'è capo. Quanto sofismo cacciava sta Santarella. Oh, che se ne a dire sogno coglioso e fa Ignazio, e dopo non fa Ignazio, e dopo ancora non sogno cogliosa per la figlia mia. Ragazzi, io senza ringraziamento, o che ringraziamento, con voglio, senza voglio, preparati picchi latini, io metti il prossimo danno, guarda la testa di San Pietro, oppure dici la scena io sopra un cannizzo. Io la mattina, andiamo a Cacarogna, fuori, scoffata faccia di sì.
piovi e te mani da parli, o s'allora una chiesa non ci vai perché, oppure te ne vai da qua e di mia nonna sapere sentire tu, da scordare di me. Non c'è nulla che dà. Tra di nuvole cavare sempre profondo. Di me flore. Ai mio. Ai mio. Giulietta, con la scusa di confessarsi prima del matrimonio, va da frate Lorenzo a chiedergli consiglio dicendogli che piuttosto preferisce la morte. Frate Lorenzo le risponde: Frati Lorenzo, chiuditi la porta e venite ora a piangere con me. Non c'è più speranza. Se pensi di avere tanto coraggio, io sogno qua a offrirti un rimedio. Piuttosto di mi sposa a pariti, dimmi di ittarmi di la torre, o di rimmini da lisciati chili di ragioni, o sciggimi in tano comodi di serpi, o di restare attaccata in catini, un nischicchio un orsi, o di calare su tana fossa e comigliarmi dello stesso lenzuolo di morti di due cadaveri, tutti cosi. Solo a sentire di contare, ma ci mamano pinduzzoni. Sono risposta ad affrontare ora senza scanto, senza esitazioni, pur di restare la sposa sacra e limpia. Dillo dolce amore mio. Buono, buono. Dunque, ascolta. Ora, torna alla tua casa e fatti vedere contenta e acconsente di sposare a padre. Domani, mercoledì, e la vigilia. No, la corte sua, senza margine. E in sta bottiglietta, quando si è coccata, bevi il suo cuore. Dammi che presto. Non mi parlare di scanto. Addio, frate Lorenzo. Questa mistura l'avesse a produrre l'effetto desiderato. Se fallisci, domani mi ritrovo sposata. No, ci pensi tu. A miscaglia velenosa a vederlo. Tu, resta a casa. E se fosse in veleno sta mistura, preparata con scancezza di frati, fatta apposta per farmi morire, già che voi in persona a maritarmi con Romeo, mi scanto che è proprio così. Ma ripensandoci non può essere, perché io tu è stimato come un santo, se tu lo specchiassi prima, canti mia, aiunci numero Romeo. Ecco un pensiero terribile. Potesse restare sfissiata al talo tapputo, dato un ovolo sotterraneo, ogni attraverso di la sua bocca non già si infilo d'aria buona. E prima ancora che aiunci Romeo morire a cova. Oppure, se tu resto viva, non potessi fare terribili pensiero di la morte e di la notte, allazzato all'assommono di sto posto, destante colocolo sotterraneo, un esaccucchio, un'ossa di me catanagni, lo corpo di Tebaldo, s'accomincia a pugiafare, e ogni alla certa ora di la notte, come dicono, se ne cocchiono le sperde. Oh, ai mia, se tu mi rispecchiassi prima dello tempo, che potesse succedere di mia? Mi scada tu sconcertoso feto di morti e alle schicche di la mangianda che escono dalla terra, che fanno impazzire che la scuotono. Non può essere che a tuo punto, insieme a tutti gli orrori, io ne scessi pazza,
tanto di vecchieri maiocani con l'osso di mia catanami. E il tasto impeto di fornia perniciosa, citare dico solo in solo di morti in un corpo di Tebaldo, e ancora picchiare l'osso di mio Cesapolo come fossi una cava, e darmi bastoniati sopra la testa, fino a fare nascere fuori tutte le mie donne. Oh, guarda, vedo lo spirito di mio cugino a seguitare Romeo, che l'avevi già passato di spada. No, fermiti, Tebaldo. Eccomi a te, Romeo. Vieni a te. Occhi, guardatela e ammiratela un'ultima volta. Braccia, stringitela all'ultimo abbraccio. Labbra, voce, porta di lui respiro, con basone limpio, sigillati in patto senza tempo, con la morte che porta lontano ogni cosa. Eccomi, amore mio. Fedeli speziali, i tuoi veleni giungono prima ancora di lancia satta. Lesto, moro, con basone. Si sveglia.
Si muove. Ma di Lorenzo, non è Romeo. Bene, Giulietta, andiamo inni. Non è prudente restare ancora a casa. No, Romeo. Va, vattene tu, frati. Io resto qua. E che cos'è sta bottiglietta che l'amore mio scende in tali mano? Oddio, Vileno. Chissà dunque fu la Sofini. Tento che fosti. Tutto ti lubi visti. Non me lassasti manco una stizza amica che mi avesse aiutato. Va solito labbra. Forse c'è ancora tanticchia di Vileno. Quanto basta a darmi la morte. A io fuori presto. Oh, caro Pugnali. Ecco, l'utofodio. A ripositi di mio. A luce da lume cori e donami la morte. Staliccia conferma le parole di Lufrati. Conta di l'amore d'Iddi, dell'annunzio della morte di Giulietta, di come Iddu aveva accattato l'uvileno di un povero speziale e di come poi venne qua per morire e stare vicino alla sua Giulietta. E dunque, onde sono sti nemici? Capuleti, Montecchi! Ecco quali punizioni scendono sopra il vostro odio. Lucero ammazzò con l'amore dei vostri figli. E io, per avere tollerato il vostro ripostato odio, persi due di miei cari parenti. L'amore ne cascherà a tutti. Frate Montecchi, dammi la mano. Ecco, e chi sta d'ora dei miei figli? Che ancora non posso domandare. Ma io posso dare di più. Io costruisco una statua tutta d'oro a Giulietta e fino a quando dura la città di Verona non dà immagini viene tanto onorata come a Chidda della pura e fedele Giulietta. E Romeo con lo stesso splendore sta sempre alla statua dello suo amore. Innocenti vittime del nostro odio. Sto giorno porta a Quico
soli, il rispetto a sto dolore ammuccia la sua faccia. E ora, iemo di sto luogo per ragionare oggi di sti tristi avvenimenti. Taluni vengono perdonati, altri castigati. Dio sapi che mai vi fu vicenda più infelici di chi di Giulietta e di Lusso Romeo. Ogni volta che leggiamo una bella storia ci si innamora del libro. Grazie Alessio Patti per questa grande emozione che ci hai donato nella nostra lingua. La lingua dei nostri padri. Grazie, dottoressa Berni. Grazie a questo meraviglioso istituto. Grazie all'Associazione Sicilia Corimio che a parte orgogliosamente rappresentare, voglio nominare proprio Alessio Patti che è il vicepresidente di questa associazione, videomaker Pino Parisi, il nostro fotografo Mario Guillermo, i nostri collaboratori, soci, anche loro, Antonio Sozzi e Rosario Berlingheri. Ma signori, lasciatemi e permettetemi di darvi le spalle per ringraziare i miei compagni di viaggio, i nostri amici che hanno costituito brillantemente un cast magnifico per rappresentare Romeo e Giulietta di William Shakespeare traslato in lingua siciliana da Alessio Patti. E inizio dalla mia sinistra, la voce narrante, la nostra carissima Maria Rita D'Amico, nonché la mamma della nostra amatissima preside. Abbiamo Madonna Capuleti, la nostra magnifica amica, attrice non solo, Francesca Privitera. Abbiamo la nostra Giulietta, lasciatemelo dire, la Giulietta. Simona Gualtieri, una promessa del mondo del teatro. Abbiamo il Romeo, il nostro Luca Risi. Non ci sono aggettivi per poterlo qualificare. Straordinario. Il nostro Montecchi, l'amatissimo Giovanni Domenici. Il nostro papà Capuleti, il nostro Capuleti, quindi il nostro Giovanni Sciuto. Poi abbiamo per la figura meravigliosa di cui racconta il romanzo del nostro frate Lorenzo. Signori, Antonino Perti, nonché papà della nostra amatissima preside. Poi, io lo devo confessare, il mio affezionatissimo Salvo, nonché il principe Salvo D'Apri. Me lo sono adottato, mi può venire figlio. Il nostro Armando Expedia, il nostro meraviglioso musicista del tuo strumento che ci fa emozionare, il tuo? Space Drum, detto anche Henry Pan. Memorizzate. Io ho avuto il compito di interpretare la nutrice, è stata anche stavolta una grande emozione. Voglio sicuramente dire una cosa importante.
All'interno di questa manifestazione ci sarebbe dovuta essere in carne ed ossa, nel senso proprio della parola, nel frattempo che interpretava la sua arte, la nostra Cinzia Asciuto, cantante musicista, ma è in carne ed ossa, ma in questo momento diciamo che è stata impedita nell'interpretare le sue bellissime canzoni che giustamente ci allietano e hanno impreziosito la nostra opera, semplicemente perché purtroppo ha un momento di influenza e quindi la sua gola non le permetteva di poter cantare. Nonostante questo la facciamo parlare però. Grazie, guardate, è stata un'emozione grandissima vedere questo spettacolo che io conosco perché sono stata appunto sul palco cantando, intervallando questa bellissima opera con dei brani siciliani che avete sentito un accenno chiaramente, ma io mi sono goduta lo spettacolo come mai prima era accaduto e io ho pianto e mi sono commossa e quindi è stato bellissimo. Purtroppo sono reduce da un fastidioso raffreddore che non mi ha permesso stasera di essere con la chitarra, cantare e suonare. La prossima volta avremo tempo. Grazie a tutti comunque e alla prossima. Grazie. Signori, non è ancora finita. Il momento dei ringraziamenti continuano, perché mi è doveroso ringraziare delle persone che ho conosciuto con questa occasione, che ci hanno aiutato alla realizzazione di questo meraviglioso evento. Ovviamente parlo di Gaetano, il nostro fonico. Te lo restituisco il microfono, stai sereno, tranquillo. Parliamo di Angelo, le nostre mani dell'occhio di bue e non solo, grazie a lui. E poi un grazie a tutti voi, ai vostri figli, alle vostre famiglie. Oggi è domenica, molti di voi magari hanno, come posso dire, purtroppo fatto un po' la cresta, no? Quella che è la riunione domestica domenicale. Hanno ovviamente tolto un po' alla famiglia, però penso che adesso ritornerete in famiglia raccontando qualcosa di bello. E quindi andate e diffondete anche voi la lingua siciliana, come facciamo noi nel nostro piccolo, e più siamo meglio è. Quindi buon Natale a tutti. No, scusate, abbiamo dimenticato una cosa. C'è qualcuno che dice che 3 sia il numero perfetto. Giusy Di Mauro è stata la presentatrice della serata, è stata la nutrice Romeo e Giulietto. E siccome ogni cuore ha la sua metà, lei è la metà di Sicilia cuore mio, insieme al marito Pino Parisi. Grazie.